Sto cominciando a sospettare che tu non sappia dove stiamo andando, Kellen. Per certi versi è così, Nag. Le pergamene mi dicono che siamo sulla strada giusta. Ma quale mai sarà la vera destinazione? Nag sente odore di aneddoto. E perché no? Questa è la storia di quando l'eroe dimenticato affrontò un insolito viaggio. Tutto ebbe inizio con la visita di un vecchio amico. Bene, bene. Il tempo è stato clemente con te. Quando ho saputo che ti trovavi a Skyrim, ho subito pensato a te per il mio ultimo progetto. Ho incontrato un uomo misterioso che sta cercando avventurieri e cacciatori di tesori da tutta Tamriel. Voleva che trovassi per lui l'anello contorto di Barilsar. Si narra che questo anello possa condurre alla leggendaria Clockwork City, dimora del defunto dio costruttore Sota Seal. E costui pensa di averlo rintracciato proprio qui. Non ho accettato, non mi fido di lui. Ma in quella città ci deve essere una fortuna. E se l'anello lo cercassimo io e te, potremmo rubarlo da sotto il naso degli altri cacciatori di tesori. Dovremmo seguirli, oppure potremmo sentire i miei vecchi amici della Gilda dei Ladri. Loro saprebbero sicuramente dove si trova un oggetto così prezioso. Ascoltami bene, vecchio. Dacci l'anello o finirai molto male. Vi prego, no. Voi non capite. Mi serve. Tu, straniero, ti prego. Aiutami. Per qualcuno è immondizia, per altri è un tesoro. Possiamo cominciare? Roba mia, indietro. Non porteranno via le nostre voci. E ora balliamo. Se non fosse stato prezioso, non lo avrebbero messo al sicuro. Se non fosse stato prezioso, non lo avrebbero messo al sicuro. Roba mia, indietro. Per le lacrime di Zed. Il mio amico vorrebbe salutare. Il mio amico vorrebbe salutare. Possiamo cominciare? Per le lacrime di Zed. Questo appartiene a me. Questo appartiene a me. Stato in guardia. Nella mischia. Dannazione! Fatti attenzione, amici. Bene, bene. Cosa abbiamo qui? Cosa abbiamo qui? Per la spalla luminosa di Ozzy. Per le lacrime di Zed. Questo appartiene a me. Non muoverti. Dall'alba al tramonto mi muovo come un'ombra. Per le lacrime di Zed. Fatti attenzione, amici. E il tuo sangue scorrà! Assapora il mio affondo! Questo appartiene a me. Ascoltami bene, vecchio. Vi prego, no. Voi non capite. Mi serve. Tu, straniero, ti prego. Aiutami. Vi provare digna a me. Allora. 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 La loro ora si avvicina E gli East mi reclamino, se dovessi cadere Se non fosse stato prezioso non lo avrebbero messo al sicuro Bene bene, cosa abbiamo qui? Questo appartiene a me, stata in guardia Daremo un taglio ai loro giochetti Le strade sono di questo Kajit Ho sempre una lama di riserva del mio stivale E gli East mi reclamino, se dovessi cadere E gli East mi reclamino, se dovessi cadere Mi piace Via da questo posto Fate il tuo peggio Per le lacrime di Zed Questo appartiene a me Non muovermi Non così in fredda Il contratto è concluso Questa Kajit Offre qualcosa di gustoso Via da questo posto Per le lacrime di Zed Non così in fredda Ascoltami bene Vi prego, no Voi non capite Mi serve Tu, straniero, ti prego Aiutami Non ci sono Siamo pronti a tutto L'addestramento è finito È tempo di agire Siamo pronti a tutto Nulla di personale Nulla di personale Nulla di personale In attesa di ordine La vittoria sarà nostra Nulla di personale Nulla di personale Vediamo come combattete Prenderò fieri i miei antenati C'è una tempesta in arrivo Nulla di personale Nulla di personale Dammi i tuoi soldi In guardia Dall'alba al tramonto mi muovo come un'ombra I tuoi ordini I tuoi ordini Nulla di personale Nulla di personale Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Ti serve qualcuno di forte Lascia pure al mio appondo Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Non mettermi alla prova Il mio lavoro è di qualità Non te ne andrà in vita Sento e obbedisco Nulla di personale Se non fosse stato prezioso Non lo avrebbero messo al sicuro Orgiare è un talento innato La loro ora si avvicina Bene, bene Cosa abbiamo qui? Se dovessimo esitare Sarebbe la fine I tuoi ordini Nulla di personale Persiradil Questo appartiene a me Non porteranno via le nostre voci C'è una tempesta in arrivo Avanti Nella brezza Standard Difendici Ora Adesso Fini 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 Che gli dèi ti benedicano In verità non ho più quell'anello L'ho perso in quei boschi laggiù Se lo trovi ti imploro Portamelo Ci tengo moltissimo Nuota di notte Hai del fegato a presentarti qui Non ci siamo dimenticati del carico che avevi perso Non è questo il punto È solo una questione d'affari Questa kajit è pronta ad aiutare Cosa abbiamo qui? Nessuna serratura può fermare questa kajit Vediamo di far luce sul problema Le mie scarpe si muovono nell'ombra Altro che tutto silenzioso Ci sono sempre affari da concludere Kajit senza arti Chi è il cliente oggi? Non possono battermi in astuzia Vengo a prenderti Le mie scarpe si muovono nell'ombra Trovarai questo kajit Unica kajit senza arti Questo è il nostro momento I tuoi ordini? E ora balliamo Così semplice Sento e obbedisco Siamo pronti a tutto Il potere degli East scorre in me Non sottovalutarmi Non ti accorgerai Non ti accorgerai nemmeno Già kajit senza arti Nessuna serratura può fermare questa kajit Che gli East mi reclamino Se dovessi cadere Non mi batteranno mai in astuzia Sei solo polvere Già kajit senza arti Il potere degli East scorre in me Le strade sono di questo kajit Sei solo polvere Sono rapido come il vento E le ombre mi protegge Il cervello vince Nessuna serratura può fermare questa kajit A me E il cervello vince Sei solo polvere Altro che fuga silenziosa Vediamo di far luce sul problema Alle armi Il cervello vince Il cervello vince Sei solo polvere Sei in trappola La foresta è la mia forza E il mio coraggio Al vostro servizio Altro che fuga silenziosa Il cervello vince Il cervello vince Alle armi Meglio saperlo subito Meglio saperlo subito Pensa agli affari Ora non puoi scappare Il cervello vince E il cervello vince Ma non puoi scappare Il cervello vince Ho molti pensieri importanti per la testa D'accordo, d'accordo Credo che abbia imparato la lezione Non ci ruberà più niente C'era un ladro che parlava di un anello magico Un'argoniana di nome Doma le Tempeste Ma l'hanno arrestata qualche tempo fa Lo so e lo sanno anche le guardie È in una sorta di prigione speciale Nessuno sa dove sia Non sappiamo come liberarla Mi è venuta una pessima idea Ascoltami bene, vecchi L'eroe setacciò il bosco alla ricerca dell'anello Ma si imbatté in un feroce lupo mannaro L'eroe setacciò il bosco alla ricerca Non ci ruberà più C'è un piano, c'è sempre un piano Prendetevela con uno della vostra taglia Non rovinerai Non rovinerai I tuoi ordini, i tuoi ordini La legione è pronta Volete unirvi alla mia caccia? La morte arriva per tutti Nella breccia Nessuna pietà Agli ordini Seguo le loro tacce Corrono come schiver codardi Che farà? Vivo per servire Nessuna pietà Sento e obbedisco Se dobbiamo morire Moriremo insieme Lo spirito di Isgramor È con noi Seguo le loro tacce Nella breccia Nella breccia Nessuna pietà Uccideteli Uccideteli Sento e obbedisco Che farà? Vivo per servire Vivo per servire Sono pronta a unirmi al circo Porteremo qualcuno di loro con noi Non sbagliarne nessuno Stai indietro Ti avverto Liberate la mente Liberate la mente Tirate gli altri Tirate gli altri Sostati Rapporto I tuoi ordini? I tuoi ordini? Agli ordini Questo casita Non si sta divertendo Questo casita Non si sta divertendo Uccideteli Sono pronta a unirmi al circo Proteggete il precursore Stai indietro Ti avverto L'addestramento è finito È tempo di agire Sento e obbedisco Agli ordini Questo casita Non si sta divertendo Uccideteli Proteggete il precursore Proteggete il precursore Siamo pronta a unirmi al circo Siamo pronta a unirmi al circo Siamo pronta a unirmi al circo Questo casita Non si sta divertendo Uccideteli Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Volete unirvi alla mia caccia? Proteggete il precursore Proteggete il precursore Io non la vi assieme Siamo pronta a unirmi al circo Lo spirito di Isgramor È con noi Siamo pronta a unirmi al circo Siamo pronta a unirmi al circo Questo casita Non si sta divertendo Uccideteli Non puoi sconfiggermi Faita a me Arriva lo scuro a braccio della morte I tuoi ordini? Nulla di personale Non puoi sconfiggermi La morte arriva per tutti Sono pronto a servire Sento e obbedisco Hai paura della morte? C'è un piano C'è sempre Il mio dovere è la tua mano Il mio dovere è la tua mano Non rovinerai Il mio dovere è la tua morte Se dobbiamo morire Moriremo insieme Non te ne andrai Non rovinerai il mio piano Il mio dovere è la tua morte Il mio dovere è la tua morte Aspetta, non ucciderlo È il mio figlio Eccolo L'anello Questo è benedetto da Ersin Per controllare la maledizione Di mio figlio Potremmo tenerlo Per il nostro disturbo E invece Bene Anche questa è fatta Ecco cosa facciamo Commettiamo un crimine grave E le guardie ci porteranno E le guardie ci porteranno con doma le tempeste E io Di gravità Me ne intendo E io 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 E io